Freno al corso a cui tua man mi ha spinto. Onnipossente Dio, tu vuoi ch'io punga? Io qui starò. Di Gelboe son questi monti, or campo ad Israel che a fronte sta dell'empia Filiste. Ah, potessi oggi morte aver qui dall'inimico brando. Ma da Saul deggio aspettarla. Ai, crudo sconoscente Saul, che il campion tuo vai perseguendo per caverne balze senza mai dargli tregua. E David pure era già un vil tuo scudo, in me riposto ogni fidanza avevi. Ad onor sommo tu m'innalzavi, alla tua figlia scelto io date sposo, ma ben cento e cento nemiche teste per maligna dote tu mi chiedevi. E doppia messe appunto io te recava. Ma Saul, ben veggio, non è in se stesso or da gran tempo. In preda a Dio lo lascia un empio spirito. O cielo, miseri noi che siam se Dio ci lascia. Notte, su tosto all'almo sole il campo cedi, che il sorger testimon debb'oggi di generosa impresa. Andrai famoso tu, Gelboe, fra le più tarde tadi che diran David qui se stesso dava al fier Saulle. Esci, Israel, dai queti tuoi padiglioni, esci, no re, vi invito oggi a vedersi, io di campal giornata sollarti ancora. Esci, Filiste iniqua, esci e vedrai se ancor mio brando uccida. Quale voce mi suona? Od una voce cui del mio cor nota è la via. Chi viene? Te ragionasse. Io non vorrei mostrarmi qual fuggitivo. Olà, chi sei? Che fai d'intorno al regio padiglion? Favella! Jonathan, parmi. Ardir. Figlio di guerra, viva Israel, son io. Me ben conosce il Filisteo. Che ascolto. O David solo così risponder può. Jonathan! O cielo, David, fratello! O gioia, a te! Fia vero, tu in Gelboè. Del padre mio non temi. Or più non temo io, no. Sta in gran periglio col suo popolo il re. Fia David, quegli che in securtade stia fra tanti in selve. A morir vengo, ma fra l'armi in campo per la patria, da forte, e per l'ingrato stesso Saul. Che la mia morte or grida. O di David virtù. Di Dio l'ho eletto, tu certo sei. Dio, che ti inspira il cuore si sovrumani sensi. Al venir scorta dietti un angel del cielo. Eppure, come or presentarti al re? Fra le nemiche squadre ti crede o il finge? Ei ti dà taccia di traditor ribelle. Ah, che purtroppo a ricovrar dei suoi nemici in seno, ei mi sforzava. Ma se impugnanessi contro lui l'armi, ecco per lui le impugno, finché siam vinti. Viderdon mio frisco me renda i poscia. Odio novello. È morte. Misero padre. A chi l'inganna? Il vile perfido Abner gli sta mentito amico intorno sempre. Il rio demon che fero gli invase il cor brevi di tregua istanti lascia a Saulle almen. Ma ad Abner l'arte non lascia mai. Solei l'udito, e il solo l'amato egli è, lusingator maligno, ogni virtù che la sua poca eccede, egli la pinge, è mal sicura e incerta. In van tua spose Dio col padre. O sposa, o dolce nome, ov'è mi col mia fida? Mamma è l'ancor malgrado il padre crudo. O se la tama, è in campo anch'essa. O cielo, vedrolla, o gioia. Or come in campo? Il padre ne avea pietade. Al suo dolor lasciarla sola e non volle entro la reggia. E anch'ella va pur porgendo a lui qualche sollievo, benché ogni or mesta. Ah, la magion del pianto, ella è la nostra, da che tu sei lungi. Oh, sposa amata, a me il tuo dolce aspetto torrai pensier d'ogni passata angoscia, torrai pensier d'ogni futuro danno. Ah, se vista la ebbe ti appena ella perduto ogni ornamento,
increbbe al suo dolor. Sul rabbuffato crine cenere stassi, e sulla smunta guancia pianto e pallore, immensa doglia muta nel cor tremante. Il dì ben mille volte si atterra al padre, e fra i singhiozzi dice: rendimi, David mio, tu già me il desti. Quindi i panni si squarcia, e in pianto bagna la man del padre, che anch'egli ne piange. E chi non piange? Abner, solegli, e impera che tramortita come lei si stacchi dai piedi del padre. Ho visto. Tu che mi narri? Deh, fosse pur non vero. Al tuo sparire, pace sparì, gloria e baldanza in armi sepolti sono d'Israello i cori. Il Filisteo, che già fanciullo apparve sotto i vessilli tuoi, fatto è gigante agli occhi lor, da che non t'han più duce. E minacce soffriamo, insulti e scherni, chiusi nel vallo. In memori di noi, qual maraviglia. Ad Israello a un tempo manca il suo brand ed il suo segno. David, io che già dietro ai tuoi guerrieri passi, non senza gloria, iva nel campo, or fiacca sento al ferir la destra, or che in periglio a dura vita e da me lungi, io veggo te, David mio, sì spesso. Or più non parmi quasi pugnar pel mio signor, pel padre, per la sposa, pe figli. A me tu caro, più assai che regno, e padre, e sposa, e figli. Mami, e più che non merto, ami te Dio, così. Dio giusto, e premiator non tardo di virtù vera egli è con te. Tu fosti da Samuel morente, in rama accolto. Il sacro labbro del sovran profeta per cui fu re mio padre, assai gran cose colà di te vaticinava. Il tuo viver m'è sacro, al par che caro. Ah, soli per te, di corte, i rei perigli io temo non quei del campo, ma d'intorno a queste regali tende il tradimento alberga con morte, e morte Abner la dà. La invia spesso Saul. T'ascondi, fin tanto almen che di guerriera tromba e cheggi il monte. Oggi a battaglia stimo venir via forza. Opera di prode vuolsi quasi insidia celar. Saul vedrammi pria del nemico. Io da confonder reco, da ravveder qual più indurato petto mai fosse, io reco. E affrontar pria volira del re, poi quella dei nemici brandi. Re, che dirai se io qual tuo servo piego a te la fronte, io di tua figlia sposo, che di non mai commessi falli or chiego a te perdono, io difensor tuo prisco, corne le fauci di mortal periglio, compagno, scudo, vittima, a te m'offro. Il sacro vecchio moribondo in rama vero e mi accolse, e parlommi qual padre, e spirò tra mie braccia. Egli già un tempo Saul le amava qual suo proprio figlio, ma qual ne avea mercede. Il veglio sacro morendo, al re fede m'ingiunse amore, non men che cieca obbedienza a Dio. Suoi detti estremi entro il mio cor scolpiti, fino alla tomba in salde note io porto. Ahi, misero Saul, se in te non torni, sopra il tuo capo altissima ira pende. Ciò Samuel diceva. Te salvo almen vorrei, Jonathan mio. Te salvo dallo sdegno celeste. E sarai, spero, e sarem tutti. E in un Saul che ancora può ravvedersi. È vero. Assai può David presso Dio per Saul. Te nei miei sogni ho visto io spesso. E in tal sublime aspetto ch'io mi ti prostro ai piedi. Altro non dico, né più dei dirmi. Infin ch'io vivo, io giuro che a ferir te non scenderà mai brando di Saul. Mai!
bel come possio. Qui fra le mense, fra le delizie e l'armonia del canto, si beta lor nell'oro infido, morte. De chi ten guarda? Israele il Dio, se scampar deggio, e non intera un oste se soggiacer. Ma dimmi, or pria del padre veder possio la sposa, entrar non debbo là finché albeggi. E fra le piume attende forsella il giorno? A pianger di te, meco viene ella sempre innanzi l'alba, e preghi porgian qui insieme a Dio per l'egro padre. Ecco, non lungi un non so che biancheggia, forse che la è, scostati alquanto e lodi, ma se altri fosse, or non mostrarti, prego. Così farò.